Perfetta che appena è la madonna. Allora io se volessi li metto in fila di Pellasica. Ma la cambiala a moer. Cambiala a moer. Remo, noi che andiamo via. Che è andar via? Ciao! Metto domattina, no? Mora... No, no, no. La proposte met il mazzo. Oh. Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti